melo riblasi sorella minore di ilary blasi ha annunciato come ha deciso insieme al marito tiziano di chiamare il suo primo maschietto la 33enne ha reso zia per la quarta volta l'ex moglie di francesco totti lo scorso 25 novembre ma solo nel pomeriggio di mercoledì 29 novembre ha svelato il nome del piccolo in pochi si aspettavano che la scelta ricadesse su nome tradizionale italiano visto che la sua primogenita si chiama jolie e che in famiglia dare nomi esotici e fuori dal comune sembra essere una tradizione a partire proprio da ilary e melory ma basti ricordare che la primogenita di totti e della blasi si chiama chanel condividendo un video racconto delle ore in cui è nato il bebè melory ha scritto su instagram 25 novembre 2023 ore 14.56 arrivi tu vi presento john 3,600 kg di bontà ha aggiunto dalla corsa in ospedale per la rottura delle acque al monitoraggio per poi passare all'effetto anestesia la nascita la prima poppata per terminare con l'incontro più bello quello con la sorella ha concluso descrivendo la clip oltre alle già citate chanel oggi 16enne e jolie nata nel 2021 le tre sorelle blasi oltre a ilary e melory c'è anche la primogenita silvia hanno anche christian 18 anni e isabel 7 figli avuti da ilary contotti e le figlie di silvia stella nata nel 2012 e nicole nel 2015